Mi chiedo se hai trovato le risposte che cerchi, se è vero che hai incontrato la persona che aspetti. Tu mi leggi dentro e vedi quello che provo. So che è uno sbaglio e voglio farlo di nuovo, ma è un salto nel vuoto. In questo mare di parole mi trascini a fondo, vado in panico e nuoto, ma almeno ci provo. Ci guardiamo da lontano senza mai toccarci, la verità spaventa quando è qui davanti, e a volte toglie il fiato, e non ti ho mai cercata, eppure mi hai trovato, mentre precipitavo. Io non so che cosa sono, ma so quello che sei, e tu sei quello che sono, tutti quello con me, sei troppo tardi ormai, e forse per me, fuori già notte, e l'ultimo se puoi. Se resto qui, sotto il mare che scende dai occhi, anche la famiglia dei notti, scusa se non mi sto vorrei solo dimenticarti, ma è così difficile, adesso che l'ultima notte con te. Di me non so se puoi fidarti, ho molto più da perdere da te rispetto a quanto posso darti. Sarebbe più semplice odiarci e costruire un mondo intorno a noi dove essere più distanti, ma ci sono sempre stato. E tu, come le tue paure, e queste emozioni che nascondi, forse non ci sono cure, che lasciano un segno addosso e fanno male come punture. Se resto qui